incontro li ho visti passeggiare con passo lento e lieve il corso attraversare mano nella mano dagli occhi si capiva che tanto erano sereni anch'io sorrisi lieta è vero l'amore è bello tra due ragazzi è facile scontato ma tanto più bello tra due anziani che la vita insieme hanno passato e a loro sorridevo nel mio andare con nel cuore la speranza che anche il nostro amore non possa mai finire e mano nella mano verso il futuro andare